Ok, Sonic, adesso stami a sentire. Il punto è che queste cose le devi fare da solo prima o poi, quando non ci sono io. Hai capito o no? Non ho scontato niente quello che ho detto, vero? No, niente. Sei un coglione. Oh? Lo sai quello che mi dice sempre Nichols? Sonic! Sei un coglione, lo sai! Mi sembra che mi ha chiamato un nuovo coglione. OI! Guarda che sto parlando con te! Gliola! Oh? Figlio di troia! Prendi questo, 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 questo! Guardando, vieni subito qua! Ma che succede qui? Niente, che ci ho provato con la sua ragazza. Sarà anche l'ultima volta! Prendimi. Chi è quel vecchio? Ci sarà tu, Giovecca. Comunque sono qui per proporvi una sfida. Non ti ha preso, finalmente! Aaaaaaah! Bello! Mia zia non è una vecchia comunque, stronzo! Sono senza speranze, questi sono dei inutili. Va bene! Io non partecipo! Queste sfida secondo me sono una grande minchiata! Vanno a affanculo tutti! Dai, non fare il codardo! Amino, provaci! Esca, braggio, riesco! Tila fuori quelle palle! Non fai la femminuccia! No, io ce l'ho, le palle! No, sei un codardo! Brutti figli di nottana! Adesso mi vado a vedere io chi ha le palle con i brutti stronzi! Io so benissimo che ce la puoi fare. Farò sempre il tipo per te, tesoro mio. Io vado a sedermi in panchina. Sai dove trovarmi se mi cerchi? Tu farei il tipo per me. Ma certo, Sonic, sono sicurissima che tu ce la puoi fare. Oh, Sonic! Perché adesso ti metti a piangere? Perché sono molto preoccupata per te. E a me che ti fa? Se vuoi il tipo io, Tails. Semmi una brava persona. E che si deve fare in questa sfida? E che bisogno? Ho detto una sfida, forse! Sei un cretino! Era una certa sfida! Quelle tre prove che aveva detto! E' proprio un deficiente! E' un pugno di spacco la schiena! Quello! Sì, è il tuo avversario ideale, così non può competere. Comunque, in cosa consiste questa sfida? Scommento che tu vorresti competere con Sonic, ma non ne sei all'altezza, tu è troppo forte. Avanti, almeno ammettilo che vorresti essere come Sonic nel tuo profondo. Vaffa culo! Tutti vorrebbero essere come me! Sì, sono la tua nonna! Chi è il nostro avversario, ragazzi? Cazzo è quello! Qualcuno di voi mi ha chiamato per una stupida sfida, spero che non sia tempo perso. Qualcuno che mi torre... Allora, che di voi idioti mi ha chiamato? Oh cazzo, pensavo che ero un grazioso cognitito bianco per il pizzo. Che rincoglioni che sei! Col cotto con Nygots. Uh, adesso glielo dici tu che stavi scherzando. No, non sto scherzando, la sfida si fa lo stesso. Beh, Nixio, perché non ho tempo da perdere, ho le ore contate. Bene, allora cominciamo! La sfida è Nixio. Allora ragazzi, chi comincia la sfida? Comincerò io, voglio cominciare io! Va bene, comincia tu. Allora, salvo per ultimo. Tu sei sempre che solito bigliacca, avanti Talba. Fammi vedere quello che sai fare. Ti accontento subito! No, aspetta un secondo! Tu! Che sega! Cazzo guardi, ho anche tu un pugno! No, grazie. Fermo! Che pigno ragazzi! Questo ti sta bene, questo ti sta bene, Sonic! Impari a sfidarmi! Questa sfida è la storia più facile di quanto pensasti! Dexun, te la farò pagare! Me la farai pagare? No, lo so, Dio! Va bene, prenderò le oxe! Le oxe, no, ti prego, mi servono! Prendi qualcosa! Dex un clone! Che bello! Non sono nemmeno televisioni, tutto reale! Abracadabra! Che borghs ragazzi! Adesso siamo in tanti! Ehi, bello, così imbrogli, non vale clonarsi! Io posso farlo, Riccio! Adesso ti uccido! No, aspetta! Mi rimangio tutto, non ti sfiderò più, giuro! È un po' tardi per le scuse, ti faccio esplodere quella zucca vuota! Aiuto, qualcuno me la tolga! Sonic! Sonic, se ti muovi qualcosa ti sfida il cavaccio, aiutami! Devi stare fermo! Aspetta, non farmi del male! Sono vivo! Che iella volevo che morisse con lo stronzo! Allora, il mio prossimo abbandonare sarà quella stupida volpeccella! Sarà così facile batterlo! Sei una femmino, che c'ha fatto e non ha ragione! Vediamo un po' se sei qualcosa sull'intelligenza, allora... Io sono un genio! Davvero? Ti mostrami come funziona questa cosa, Lola! Non fare il pecto tonto, quello è meccanica! Facciamo la matematica! Allora dimmi, quanto vale il pi greco? Questo è difficile! Dai, l'expondi è molto facile! Se no l'expondi faccio vuoi! Colpo basso! Già, perché io sono cattivo! Ad ex, tu vecchio, bagucco, dammi il mio trofeo, vincito io! Non ho bisogno in vacanza! Dai, figliolo, non fare questa faccia spaventata, mi fai venire la cagata! Se non sei tranquillo, rispondi a queste domande e sbrigati! Se no, sa cosa ti ha fatto fare il scudo da Memphis! Ehi, tu Pinocchio, bene di girarti, lo tocca a te! C'è l'ultimo testo da fare! Questa me la voglio provare a vedere! Eh, voglio farlo buona volta per tutte! E questa volta non ti riporteranno in vita i tuoi amici! Può anche uccidermi? Fammi tiri un attimo il boccone, poi ti rispondo, mi rompe le palle adesso! Regolo, non regolo, non me ne fotto un cazzo! Io sono cattivo e non le rispetto! Direi tu e preghieri, l'izio blu! Non è giusto, tu puoi non seguire le regole, invece devo sempre seguire la lettera! Voglio essere anch'io cattivo per una volta! Adesso ti faccio io il culo! A strisce! Aia, aia, aia! Aua, non la vedo! Ora conquisterò il mondo con questi nuovi poteri! Sonic, stai esagerando? E come ho detto? Sono trovato in me almeno! Come potete vedere ragazzi, sembra che questa sfida sia finita come si deve, tutti in parità! Ho capito bene o ha detto parità, sto vecchio! Io non sono d'accordo, ho fatto una bella figura prima! Sì, è per la vista Memphis! Dai, dai, non ci raccontaci come l'hai presa! Non l'ho presa! L'ho lasciato fare perché era più debole di me! Non dite le stronzate! Ehi, nonno, perché io non partecivo mai alle loro sfide? Non è proprio giusto! Sono sempre qui tra mezzo e bui sensi motivo! Senti ragazzetto, non mi devi scassare il cazzo, io ho molto da fare, sono impegnato! A fare che? A fare i cazzi miei, quello che non ti fai mai te, brutto lui di stronzio! Comunque ragazzi, ho detto una cazzata, non c'è niente in premio a questa sfida! Eh? Stronzo! Imbroglione! Adesso lo faccio fuori! Se non parmi le vecchie, lasciatemi vivere lì imbecchiati in pace! Ahahahah! No! Che cazzo mi guardate se non l'ho partecipato perché mi sembra un'assurdita sta sfida! Adesso ho da fare! Ci vedremo presto! Che! Che!